Facciamo ascoltare una canzone che è stata scritta proprio per Michelina De Cesare. Probabilmente la conoscete già tutti, ma non sapete che è stata, diciamo, pensata, concepita per lei. Ha scritto appennato per l'eredità della Piora e parlava proprio di Michelina. Era lo stesso periodo in cui lui stava avendo la prima bimba. Mi sentite tutti? No, vieni qua, vieni qua. Ok, adesso è anche troppo. Volevo soltanto dire che la canzone che vi stiamo facendo ascoltare è probabilmente conosciuta già da tutti voi. E' stata scritta dal Venato per l'eredità della Piora. La canzone per Iuzzella è stata dedicata proprio a Michelina De Cesare. Forse è uno dei pochi che all'epoca ha scritto qualcosa per lei. Ed è lo stesso periodo in cui a ben nato stava nascendo la prima bimba. Noi non sappiamo se è dedicata alla condizione in cui sostanzialmente poi è morta Michelina De Cesare o comunque è la condizione emotiva che stava vivendo Ben Nato. Fatto sta che questa canzone ha ispirato al personaggio di Michelina con grande tenerezza. E noi vi chiediamo ascolto proprio in religioso silenzio. La canzone non può essere urlata. Quindi grazie per il vostro ascolto. Grazie per il vostro ascolto. Grazie per il vostro ascolto. Grazie per il vostro ascolto.